Eccoci qui nell'area YouTube del convento di Lonato di Brescia Loro Le donne In rosso Loro vengono da una bella città che è Milano Lei è la sposa di Mirko Voglio un grande applauso per lei Valentina Brava la nostra Valentina Allora Valentina vicino al microfono Allora Valentina, quando è che ti sposi? Il 7 settembre Il 7 settembre, quindi ti sei portata avanti qui al convento A festeggiare E' uno dei tanti inubilati che farai prima del matrimonio? E' il secondo Allora, già che te, Valentina e anche le tue amiche vedo che siete molto simpatiche Ti faccio una domanda subito diretta che a me piace Ti piace il finello? Alle spose No Allora, è vero che te, Valentina, ti senti un po' porcellina Ma il tuo Mirko non l'ha ancora scoperto? Sì Lo sa già? No Mirko lotta Dimmi Mirko lotta Mirko lo sa, ma le tue amiche come fanno a sapere che applaudono? Mirko non lo sa Che Valentina scoppa tutta la città Ehhh Va bene dopo questa si può cantare Vai Quando si illumina le parole, non so se a Milano è come il karaoke. Ma mi hanno opinioni, è la nave del giorno, e pochi di carattere spugge del nero intorno, nel mio buongiorno mi vuole a planare, le tre persone a hotel, in questa carretera. E' un primo canale, è un volo planare, per essere chiudati qui, per essere chiudati al muro, per poter ricordarlo, ora non sono una signora, una che tu pensieri nella vita, non sono una signora. Acquire la terra non è mai finita, dono. Auguri Valentina. E che sposa, direttamente il convegno di Leonardo. Vergine, vergine, vergine. Sì non mi sento la mia vita però non mi sembra l'area e poi ma come ricordarlo ora non sono una signora ma tuora con tutte le stesse e le stesse non sono una signora ma una per cui la sua non è la virginità ma sono una signora turu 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 sei nella vita no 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 voglio sentire il ritornello siete pronti? no no turu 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 sei nella vita non sono una signora ma una per cui la guerra va oh ora un applauso lei Valentina la sposa di Mirko direttamente da Milano